attenzione l'acqua è andata via dal mare completamente siamo siamo alla prima boa io senti l'acqua da qua ora moriremo tutti mamma mia questa voglia non ti faccio freddo un bellone per te Daniele ma non ti faccio freddo un bellone se non caccio per ora non ti faccio freddo un po' ora sto tornando di nuovo ho fatto un video no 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 Grazie a tutti.